anche a come sono le discipline che devono essere insegnate. E ci può dire qualcosa circa il suo metodo di insegnare? Cosa insegna magari anche prima? Sì, no, io qua dentro, la cosa più buffa di tutte, in una certa misura, è che io quando sono arrivato qua, il primo cosa che ho insegnato è stato un laboratorio di design multimediale, era quindi un laboratorio di progetto. Poi però con De Michelis e gli altri colleghi così abbiamo fatto un po' il punto della situazione e abbiamo visto che, diciamo, gente disposta, diciamo anche in grado, insomma, a fare dei formidabili laboratori pratici, molto attuali e anche molto innovativi, molto sperimentali, eccetera, ce n'erano sul mercato, in giro. Teoria un po' meno. Quindi poi abbiamo deciso che io insegnassi alla triennale teoria della comunicazione, che poi in realtà nel mio caso diventa teoria del progetto di comunicazione, perché io mi occupo di trovare i modelli concettuali che servono per progettare, no? La comunicazione. Insomma, io sto sviluppando in quel contesto questo concetto, questa nuova maniera di pensare al design della comunicazione che sta intorno a questo slogan, parola chiave, che è la registica, no? L'idea di una comunicazione in cui la temporalità, il tempo è assolutamente centrale. Però fino adesso non ho parlato di quello che è il mio pallino assolutamente centrale, ed è la questione del famoso, credo, basic design, no? Il basic design. Ecco, questo è che cosa? È quel pezzo della disciplina del progetto in generale. Il basic design è un'area disciplinare importantissima perché deve svolgere un ruolo fondamentale. È una disciplina, è un'operazione che deve essere fatta subito, il primo anno, che è la disciplina che viene dal Bauhaus, si chiamava, là era il Grundkurs, cioè il corso fondamentale, no? Dove insegnavano ragazzi, vorrei ricordare che chi ci insegnava, Klee, Kandinsky, Albers, cioè, quindi era una cosa centrale, importante, e aveva naturalmente qualche parentela con la questione artistica, ma in modo molto molto particolare, molto innovativo, nel senso come se perché il baricentro era invece proprio la creazione di un'autonomia delle nostre discipline rispetto ai contesti precedenti, perché facciamo conto da un lato l'architettura, dall'altro l'arte, eccetera. Il problema allora, diciamoci la verità un po', abbastanza sempre, è quella dell'affermazione di che cosa è specifico nostro nel senso cosa abbiamo da fare noi veramente, no? Nel mondo. Cosa cambiamo, cosa modifichiamo, cosa progettiamo, no? Questo è in fondo ritorno a questo punto al tema della mappa dei saperi, ma la cosa fondamentale che devi fare subito al primo anno è distruggere tutti i pregiudizi. Questa è la cosa fondamentale. Il basic è costruttivo, quindi fondamenti, però prima di costruire bisogna scavare. E la formazione che abbiamo avuto è una formazione tutta sostanzialmente fatta di pregiudizi. Allora, il problema è il primo anno bisogna spazzare via, zappare via tutto, no? Come si dice col computer, no? Zappare, proprio erase, no? Via tutto, sapendo, in realtà mettendolo come in una specie di memoria dove, fra parentesi, no? Dove poi se al momento opportuno puoi di nuovo accedere, ma però partire da questa. E questa è la cosa più importante. E poi su questa tabula rasa, bisogna cominciare a costruire, e fra l'altro un'altra cosa scandalosa del basic è che è una disciplina che si occupa delle forme. Le forme, si occupa della forma, si occupa del dar forma, e quella è l'attribuzione di una configurazione a tutto questo mondo. Sono riflessioni, spunti che sono nati da dialoghi o da esercitazioni degli studenti che poi hanno
influito sul suo modo di pensare o sul suo lavoro? Sì, veramente questa è una domanda ottima, perché facendo questo mestiere tu dai, ma ricevi indietro almeno altrettanto. Ho avuto indietro permesso di avere accesso a cose che non avrei mai potuto vedere, sapere, eccetera, stando anche nella mia fascia d'età, detto francamente, no? Cioè, con gli studenti bene, si dice, no, che si resta giovani. Allora, la cosa assolutamente straordinaria è che se tu chiedi ai ragazzi di visualizzare queste cose, magari con una tecnica come quella del collage, no? Andando a pescare nell'immaginario le immagini che ci sono, circolano sul web o nelle riviste, nei giornali, eccetera, e bisogna dire che la qualità della capacità di rendere visibili i concetti è assolutamente straordinaria. Sono bravissimi, innovativi, tutte le forme dell'ironia, molto sottile, una capacità molto sottile di utilizzare le immagini, una sottigliezza, una competenza. Ecco, tu provatevi voi a chiedergli di scrivere una mezza paginetta su ognuno di questi concetti e c'è da mettersi le mani nei capelli. Questo sì. Allora, che cosa vuol dire? Vuol dire che sono bravi, però, no, capito? Non si può dire sono asini, non è vero che sono asini, sono, non so come dire, si può dire, cioè hanno delle atrofie e delle ipertrofie, magari, no? Nei muscoli della mente, no? Ce ne sono alcuni troppo sviluppati, altri troppo poco. Però dire, quindi magari bisogna fare delle cose. Io qui, su questa scena, qui in questa facoltà, ho continuamente cercato di proporre, di introdurre una disciplina della verbalità, cioè la scrittura creativa e anche... non ci sono ancora riuscito. Vedete, no? Cioè, io pur essendo tutto dalla parte del non verbale, però invece poi sono anche capace di vedere. Però non ci sono riuscito e speriamo che da prof venga fuori un'indicazione anche in questo senso.